Alla fine degli anni Sessanta, dopo alcune esperienze con gruppi beat e rock, Locasciulli si avvicina alla musica folk e folk rock grazie alla frequentazione di musicisti europei ed americani incontrati a Perugia, sede di una prestigiosa università per stranieri, dove studia medicina, ma si laureerà la Sapienza di Roma nel 1975. Nel 1971 si trasferisce a Roma ed entra nel cast del folk studio, il locale in cui hanno mosso i primi passi anche Antonello Venditti e Francesco De Gregori. Nel 1975 proprio per l'etichetta folk studio viene pubblicato il suo primo album, Non rimanere là, cui seguiranno, nel corso degli anni, altri 15 LP, di cui 4 canzoni di M.L., intorno a 30 anni e Sognadoro prodotti da De Gregori. Dal 1981 al 1983 Locasciulli collabora assiduamente con Francesco De Gregori partecipando in qualità di pianista e di artista ospite alla famosa Tournée del Pulmino del 1981. Alla successiva Tournée di Titanic collaborando al piano e dalle tastiere alla realizzazione degli album Titaniche La Donna Cannone. Nel 1985 partecipa al Festival di Sanremo, nella categoria Big, con la canzone Buona Fortuna. Nel corso della tournée estiva dello stesso anno, realizza un album live cui partecipa. In qualità di ospite, il cantautore Enrico Ruggeri, per l'occasione i due scrivono, cantano ed incidono insieme la canzone Confusi in un playback da cui prenderanno il titolo sia, l'album, sia il Fortunato Tour teatrale che i due artisti intraprenderanno nel finire del 1985. Nel 1987 apre il concerto di Tom Waits in occasione del premio Tenko assegnato al cantautore californiano, interpretando insieme a Ruggeri la versione italiana di Foray in Affair, intitolata con la memoria e inserita dal cantautore milanese nell'album Enrico VIII. Nasce un rapporto di amicizia e di collaborazione con Greg Cohen, che di Tom Waits è musical director e contrabassista e questa collaborazione, tuttora attiva, porta alla realizzazione di quattro album di Locasciulli. Adesso glielo dico, tango dietro l'angolo, delitti perfetti e uomini, realizzati in Italia e negli Stati Uniti con musicisti italiani ed americani. Tra cui Mark Ribbo, The Uptown Horns, Lenny Pickett, Michael Blair, Charlie Giordano, Willy e Schwarz ed altri, e di Otto Tour in Italia ed in Europa, Austria, Germania, Svizzera, Francia, tra il 1989 ed il 1995. Nel 1992 compone le musiche per l'opera teatrale Jack lo sventratore di Vittorio Franceschi, presentata in anteprima al Festival dei Due Mondi di Spoleto. Nel 1994 compone l'intera colonna sonora del film di Enzo Monteleone La vera vita di Antonio H., interpretato da Alessandro Haber, presente e premiato alla mostra del cinema di Venezia dello stesso anno. Uomini, disco in cui Locasciulli ritrova le sue prime atmosfere folk rock, contenente tra l'altro il suono delle campane scritta e cantata con De Gregori. Viene pubblicato nel maggio 1995. A tre anni esatti da Uomini vede la luce il futuro. Album di cover tributo ai più grandi compositori rock contemporanei. Da Bob Dylan a Tom Waits. Da Leonard Cohen a Randy Newman. Da Elvis Costello a David Byrne. Anche in questo album Locasciulli e De Gregori. Cellato sotto lo pseudonimo di Cereno Diotal Levi. Cantano un brano in duo e per l'occasione scelgono Poderfinger di Neil Young. All'attività di cantautore Locasciulli alterna. Oltre a quella di chirurgo. Quella di produttore. Stefano De Lacrua. Ribelli. La legge non veil. Goran Kuzminak. Fragole e pugnali. Claudio Lolli. Viaggio in Italia. Ed Alessandro Haber. Aberrante. Qualcosa da dichiarare. Sono le sue più recenti produzioni. Pubblicate. Con distribuzione Sony Music. Per la sua etichetta Obo. Nel giugno 2002 viene pubblicato il quattordicesimo album dal titolo Aria di Famiglia. Doppio CD contenente 20 tra le più belle composizioni di Locasciulli. Tutte rivisitate negli arrangiamenti. Più quattro inediti e più la colonna sonora del film La vera vita di Antonio H. Nel disco sono presenti artisti ospiti quali Enrico Ruggeri. Con cui Mimmo ha scritto il brano Aria di Famiglia ed insieme al quale reinterpreta Confusi Nun. Playback. Paola Turci. Insieme alla quale canta il suono delle campane. Andrea Amirò con cui duetta in due amiche. Paolo Fresu. Tromba e Flicorno in Ballando e Una vita che scappa. Greg Cohen. Contrabbasso. E Francesco De Gregori in qualità di chitarrista acustico. Nel luglio 2003 viene pubblicato. Per il mercato di lingua tedesca. Un CD singolo nato dalla amicizia e dalla collaborazione con Boone e Uber. Leader di una rock band molto popolare in Svizzera e Germania. Patento Oxner. In cui Locasciulli canta la versione italiana di una sua canzone. Hotelsong. E quest'ultimo interpreta in versione tedesca una delle più struggenti canzoni di Mimmo. Natalina. Nel mese di gennaio 2004 Locasciulli pubblica il suo quindicesimo album Piano Piano. Totalmente acustico. In cui ancora spicca la presenza del grande contrabbassista Greg Cohen. Nell'album sono incluse anche Hotelsong. Con Boone e Uber. Un tributo a Piero Ciampi. Tu no. E Olio sull'acqua. Scritta a sei mani con Enrico Ruggeri e Francesco De Gregori. Nel maggio 2006 viene pubblicato il sedicesimo album. Sglobal. Prodotto da Greg Cohen e dallo stesso Locasciulli. Realizzato tra Roma e New York con la partecipazione di alcuni importantissimi artisti ospiti. Franchi N.R.G. Mac. Con cui Mimmo ha scritto e cantato la title track. Alex Britti e la chitarra elettrica in aiuto. Stefano Di Battista al sax in perso è trovato ed in sglobal e lo straordinario chitarrista. Statunitense Mark Ribbo presente in più canzoni. Nel 2009 Locasciulli pubblica l'album Idra. Registrato a New York. Fra i collaboratori del cantautore abruzzese per questo album figurano ancora Greg Cohen e Mark Ribbo. L'autore ha definito Idra un disco tematico sulle più grandi difficoltà dell'uomo di oggi. Mimmo Locasciulli celebra 40 anni di attività discografica pubblicando il doppio album. Piccoli cambiamenti. Contenente molte delle sue canzoni più note insieme ad altre che. Nel corso degli anni. Ne hanno caratterizzato il percorso artistico. Un solo inedito. Dal titolo omonimo. Che vuole essere uno sguardo dall'alto sui cambiamenti del nostro tempo. Di quello che ci circonda e della musica che ne scandisce il ritmo. In tutti questi anni Mimmo ha esplorato i più disparati mondi musicali. Lasciandosi contaminare di volta in volta dal rock e dal pop. Spingendosi fino allo sconfinamento nella musica elettronica. Nel blues e nel jazz. L'elenco dei nomi che lo hanno affiancato. O con i quali Locasciulli ha scambiato esperienze ed apporti è davvero da capogiro. Francesco De Gregori. Enrico Ruggeri. Franchi NRG Mac. Gigliola Cinquetti. Paolo Fresu. Gabriele Mirabassi. Claudio Lolli. Paola Turci. Enrico Pierannunzi. Roberto Kunzler. Alex Britti. Goran Kuzminak. Stefano Di Battista. Roberto Gatto. Andrea Mirò. Alessandro Haber. E poi ancora Mark Ribbo. Greg Cohen. Joy Baron. Bune Uber and Patent Oxner. Lenny Pickett. Willy Schwarz e molti altri ancora. Indifferente alle mode o alle sollecitazioni di mercato Mimmo Locasciulli ha seguito una sua. Personale strada musicale. Fatta soprattutto di coerenza. Ma anche di ricerca. Di curiosità e di sconfinamenti in ambiti musicali diversi dal suo abitat artistico naturale. Con questa speciale dotazione egli si è conquistato. Ed ancora conserva. Un posto di primissimo piano nel panorama della canzone d'autore italiana.